Anche oggi siamo collegati col mondo, siamo collegati con qualcuno che ci racconta la storia di questi giorni vissuta con la pandemia del coronavirus. Io sono in collegamento con Tony Spinato, il famoso ristoratore di Villa Dirce, che ci ha concesso questa intervista pur avendo molto lavoro da fare in questi giorni, ma lavoro perché dà un servizio a coloro che sono chiusi in casa. Tony, ciao. Ciao, buongiorno a tutti. Ti vedo bene, vuol dire che ti tieni in Grazie. allenamento. Dobbiamo anche stemperare, pur essendo un momento drammatico per quello che sta succedendo intorno a noi in Italia e nel mondo. Tu come stai vivendo, come ti sei organizzato per questa grave situazione, sia dal punto di vista umano che anche economico? Per il discorso umano è stato leggermente duro all'inizio e anche adesso perché c'è un problema di contatto con la clientela per quanto riguarda ad esempio noi che abbiamo i matrimoni, le cerimonie che vengono spostate, non si sa come aprire, quindi onestamente moralmente anche per sostenere è anche il problema di poter perderli, perché tanti dicono se la situazione rimane così non facciamo il matrimonio, lo spostano al prossimo anno sostanzialmente. Per il momento sinceramente maggio sono stati spostati, li abbiamo spostati tutti quanti nell'arco da agosto in poi, settembre, ottobre abbiamo recuperato qualche data che avevamo, si sono adattati e altri ci stanno un po' ancora pensando. Per quanto riguarda il discorso ristorante è stata anche qui un po' il discorso delle aziende così. Noi ci siamo un po' ringraziando un po' la proprietà, ringraziando un po' tutti che ci stanno dando una mano e ci stiamo dando una mano per noi stessi sostanzialmente, perché economicamente attendono un po' l'affitto, attendono altre cose, cioè ci stiamo dando una mano sotto questo tipo di profilo, perché onestamente a livello di quello che è economico, bussando la porta alla banca, bussando la porta a qualche altra parte, sono aperte, ma sono aperte sempre con le solite burocrazie, con le solite puntini che onestamente quello ci comporta di più. A me il dispiacere più grande che è il discorso anche dei ragazzi che stanno aspettando la cassa integrazione e si sa ancora quasi niente sostanzialmente. Speriamo che si sblocchi e arrivano. Intanto sto cercando di dargli una mano con quello che avevamo, con quello che potevamo avere per poter sostenere un po' questo. Poi per buttare via tutti questi pensieri, tutte queste cose qua, ci siamo pensati di fare questo servizio a domicilio. L'abbiamo incominciato il 2 di aprile, ci siamo arrangiati io, mia moglie e mio figlio e sinceramente è partito anche bene. Poi per quanto riguarda invece Pasqua, con il menù, onestamente c'è stata una buona richiesta. Ho visto che anche altri miei colleghi hanno cominciato anche loro a fare questo servizio e ci difendiamo in questa maniera, sostanzialmente. Ecco, tutto qui. Certo che per un uomo come te, con sempre il sorriso e pronto alla battuta e gioviale come ti caratterizza la tua persona, in questo momento vederti così anche un po' sotto stress dispiace moltissimo, perché vedo che stai vivendo questo dramma sia dal punto di vista umano, perché pensi ai tuoi collaboratori, sia anche dal punto di vista finanziario, perché pensi alla burocrazia, cioè tu dici la burocrazia invece che sciogliere dei nodi ne ha aggiunti altri, e perciò anche quello che dicono che ci saranno degli interventi da parte dello Stato con semplificazioni, mi sembra che invece c'è ancora da venire sta semplificazione. Il mio modesto parere, sì, poi giustamente io su quelle cose cerco anche di non
spingere e di dire i miei pensieri. E io sono sempre stato abituato che il cliente va difeso, e anche se c'è qualcosa che qualche volta avremo desiderio di dire al cliente, deve essere preso sotto una forma diversa, cioè, perché giustamente non è che il cliente abbia sempre ragione, però deve essere sempre difeso, quindi automaticamente fa parte del mio idole, cioè quindi anche il mio parere politico, il mio pensiero ideale. Bisogna sempre fare attenzione come si mette in campo, perché non sai mai chi ti trovi di fronte. Quindi per me in questo momento qui avrei un grandissimo desiderio di darci una mano tutti, ad esempio tipo ristoratori, tutti quanti, poterci parlare e per avere una forza. Ecco, su questo devo dire che c'è un po' di difficoltà, ognuno guarda un po' a casa sua e cerca di difendersi. Allora, sotto un certo profilo, a mio avviso, è un bene, perché ognuno salva la sua casetta. È un male perché da solo non vai da nessuna parte. È vero, è proprio vero. Senti, tu vedi che si stanno tutti attrezzando per sia gli sportelli, le banche, la posta, mettono tutte delle protezioni in plexi per poter. Speriamo che non si pretenda di mettere le divisioni nei tavoli in plexi per poter venire a mangiare. Guarda, questo è un fattore molto, è una cosa che onestamente ci ho pensato e ho visto, e mi rimane molto perplesso, perché è lì il problema. Cioè, anche te hai un matrimonio di 70-80 persone, ok, 1 metro di distanza si può tenere, però fa sempre accumulo, fa sempre altre cose. Non so cosa decideranno o cosa è possibile per avere una cosa di questo genere. A mio avviso, quando noi siamo partiti al mezzogiorno, avevamo già distinto, già messo i tavoli da 1,20 m, abbiamo cercato di fare veramente le cose distaccate, e onestamente ci hanno fatto anche i complimenti per questo. E quindi quello che riguarda il ristorante, a mio avviso, è un problema meno per il discorso sicurezza. Invece il discorso del matrimonio, il fattore del banchetto per se stesso è un problema, perché quello logicamente prendere le giuste distanze non è facile, questo è il fatto. Certo, indubbiamente. Senti Tony, possiamo così in chiusura, dopo aver valutato quelle che sono le difficoltà della tua famiglia in questo momento e di tutti coloro che ti stanno intorno, che collaboratori che lavorano con te, direi un pensiero dal punto di vista umano, un ringraziamento lo dobbiamo fare a tutti coloro che sono in prima linea a lottare per la nostra salute. Noi lottiamo anche noi per prendere delle precauzioni per poter far sì che ci sia meno pericolo, però quelli che sono in prima linea sono veramente, io non direi degli eroi, fanno la loro professione, ma la fanno veramente con passione e con dedizione, con spirito civico. Questo è il mio pensiero, te lo condivido veramente. Poi io, che sono anche nel discorso mondiale, ti dico che una cosa che mi dispiace moltissimo è che, lo dico, è che anche appunto quelle persone che non stanno alle regole, che non è un fattore, io capisco benissimo, però nello stesso momento non c'è rispetto per quelle che sono obbligate a stare davanti, e quindi dovrebbe partire un rispetto proprio per quelle persone. È come, cioè io devo stare chiuso in casa, devo venire al discorso del lavoro, non posso aprire per i clienti, non ho introiti, e poi c'è quello che è a casa, però siccome che la sua azienda ce l'ha, sta bene, e così va a fare footing, va a fare, cioè onestamente lì non è un discorso che io devo proibire a lui che deve da farlo, però manca di rispetto a chi è veramente in difficoltà. Certo, certo. Tony, mi si è abbassato il monitor, me lo correggi? Ecco qua. Ecco, un po' di più, per favore. Ok, grazie Tony. Niente. Bene, allora io direi di
così, un pensiero anche per quelli, perché sembra di no, però molti amici ci hanno lasciato in questo momento. Guarda, è uno scherzo come volevano far credere che era una semplice influenza, è veramente un nemico invisibile, brutto, brutale. È per quello che ripeterei, attenzione, stiamo a casa e stiamo alle regole. Indubbiamente, cioè, questo va contro la mia gestione del lavoro, però adesso sono un po' più tranquillo perché avendo questo discorso di servizio a domicilio almeno arrivo alle persone, riesco a muovermi e quindi mi dà anche un po' di tranquillità, di serenità e quindi questo è importante. Però giustamente bisogna cercare di tenere duro. Se devo essere un po' critico, o sinceramente potrei aver detto sì, dovevamo partire prima, probabilmente partendo prima ci avremmo trovato non a ridosso di Pasqua o di altre cose, dove che sul nostro mondo della ristorazione, sul mondo del turismo la cosa più a partire adesso è più importante. Cioè, ci siamo trovati su un punto dove che sinceramente su questo punto di vista qua siamo a zero. E poi la mia paura più grande sarà quella che una volta che possiamo ritornare a vedere se le persone riescono a muoversi, se hanno ancora la volontà di muoversi, se devono venire al ristorante, con che spirito, perché questo qui, l'hai detto te, è un male, è una cosa invisibile, non sai mai dove te lo trovi, dov'è, ecco. Quindi sicuramente, ecco. Poi bisogna anche, a mio avviso, sarebbero anche le nostre, i nostri autorità, scienziati, a darci anche un po' più di tranquillità e darci un po' più di conoscenza per poter vivere un po' più tranquilli. Invece ci sono momenti di più paura, ci sono momenti di più altre cose e quindi questo fa anche sì che delle persone si sbagliano. Cioè, io vedo tante che sui clienti, come dicevo prima, ogni cliente è fatto a sua maniera, è fatto, ognuno ha i suoi pensieri e quindi seguire una regola non è semplice. Certo. Bene, Tony, io spero di sentirti presto e di farti un'intervista con le tue solite battute che mi mancano. Guarda, io la cosa che ogni tanto ci fa piacere, ogni tanto con un po' più la nostra clientela, i nostri amici ristretti, ogni tanto un messaggio su WhatsApp, quelle cose lì ci sono e quindi ci troviamo un po' rallegrati, ok? È solo per tenerci un po' sul morale, perché sennò sinceramente sarebbe un po' più giù. Ecco, adesso così non mi viene, io spero soltanto di poter riuscire a vederci quanto prima e che ci aprino le porte e di avere direttamente la nostra clientela e di poter contare le mie storielle, di poter fare la mia battuta, gioire. E nello stesso momento, quando arriva questo, poi arriva anche la tranquillità economica, arrivano tante cose che diventano utili. È di logico che il problema economico non è facile, perché tante volte anche se sei allegro, però alla fine ti cominciano a mancare i 50 e 100 euro per le bollette o per il fornitore. Vedrai che fa così, non fa così. Certo. Bene, Tony, un grande abbraccio. Molto. Grazie a te, veramente. Grazie. Ciao Tony, ci sentiamo presto. Ciao. Benissimo, grazie.